Sull'emergenza maltempo in Sicilia interviene l'onorevole Cambiano del Movimento 5 Stelle, già sindaco di Licata, chiedendo lo stato di calamità naturale. In questo momento di grande difficoltà, afferma l'onorevole Cambiano, desidero esprimere la mia più assoluta vicinanza alla comunità siciliane duramente colpite dal violento nubifragio, con particolare riferimento alla popolazione di Licata, che affronta la devastante esondazione del fiume Salso. Le immagini delle strade sommerse dell'acqua sono strazianti, testimoniano una realtà angustiante per l'intera comunità. Ma sebbene il disagio urbano sia evidente, la situazione risulta ancora più drammatica nei campi, dove intere coltivazioni sono state distrutte, aggravando ulteriormente una stagione agricola già pesantemente segnata dalla crisi idrica. È innegabile, afferma l'onorevole Cambiano, che l'inerzia del governo regionale nella pianificazione di interventi di messa in sicurezza del territorio abbia negli anni contribuito a determinare i gravi danni causati da fenomeni atmosferici estremi come quello attuale, che da tempo si susseguono con cadenza annuale e non possono certo inaspettati e imprevedibili. È emblematico il caso di Licata, dove dal 2016 la maggior parte dei fondi stanziati dopo la devastante alluvione di quell'anno non sono stati ancora utilizzati. È giunto pertanto il momento che la politica prenda atto della necessità immediata di avviare progetti di riqualificazione ambientale e idrogeologica per prevenire il ripetersi di inutili tragedie. Alla luce di quanto accaduto, chiedo ufficialmente, afferma il parlamentare di 5 Stelle onorevole Cambiano, che venga dichiarato lo stato di calamità naturale per Licata e per tutte quelle aree siciliane colpite da questi eventi calamitosi. Fondamentale attivare immediatamente le risorse necessarie e fornire aiuti concreti agli agricoltori e ai cittadini fortemente danneggiati. Sono certo, in virtù della vicinanza solidale manifestatami da tanti colleghi, che ci sarà un impegno politico trasversale nella prossima manovra di assestamento di bilancio per dare un segnale concreto di presenza tangibile delle istituzioni del governo regionale. Desidero infine esprimere un ringraziamento alle forze dell'ordine coordinate dalla Prefettura, alla Protezione Civile, ai gruppi locali. Il loro tempestivo intervento ha salvato vite, impedendo che una tragedia già grave assumesse contorni ancora più drammatici, grazie al loro instancabile impegno.